Alberto Maschio, presidente dell'Associazione Isolana Albergatori. L'assessore regionale Federico Canera ha ipotizzato un'assicurazione per i turisti per così in qualche modo spingere ulteriormente l'interesse verso il nostro turismo. Cosa ne pensa? Credo che questa sia un'ipotesi che si era già paventata l'anno scorso. Comunicare sicurezza e tranquillità agli ospiti senz'altro può far bene. In questo momento mi sento di dire che più che assicurazioni abbiamo bisogno di rassicurazioni come comparto, rassicurazioni in particolare per esempio per quanto riguarda il piano vaccinale dei nostri collaboratori, del nostro settore, che diventa secondo me la prima fonte di assicurazione per i nostri ospiti da riuscire a comunicare in tempi brevi per poter conquistare la loro fiducia. Se dovesse dire una cosa alle istituzioni, quelle regionali e quelle statali, per rilanciare il turismo, cosa direbbe? In questo momento stiamo professando un trittico di parole che è congelare sostanzialmente la situazione finanziaria delle aziende, quindi pagamenti di tributi, di imposte hanno bisogno di essere congelati e protratti in avanti a tempi più normali, definiamoli tali, o quantomeno più prosperosi. Abbiamo bisogno di garantire la liquidità, i finanziamenti, garantire il mantenimento di quel congelamento che dicevo prima per le aziende a medio e lungo termine, perché i 5 anni di ammortamenti, di finanziamenti sono poca cosa per aziende che hanno bisogno di guardare al futuro con maggior serenità, e investire in programmazione soprattutto del rilancio del comparto del turismo, che necessariamente in questa fase si riassetterà a livello globale su delle logiche e delle dinamiche certamente diverse da quelle a cui eravamo abituati prima.